Ho sentito storie su di te, Witcher. Tu sei un mutante, creato dalla magia. Ti aggiri per il continente. Non vogliamo quelli come te. A caccia di mostri. Per denaro. Pensavo avessi lunghi canini, corna o qualcosa del genere. Le ho limati per l'occasione. Le persone che amano mostro anche te. Perché non dovresti uccidere? Perché allora sarei quello che dicono loro. Tutte le nostre scelte avvicinano i nostri destini. Se lui è là fuori, c'è ancora speranza per lei. Sto cercando un Keralt di Rivia. Non giudicarmi. Dicono che voi non provate emozioni umane. Che cosa saresti diventato? Il male è il male. Minore. Maggiore. Che importa? Non cambia niente. Dicci questa, Sirilla. È il tuo destino. Non posso proteggerla. Se te ne vai. Keralt! Tu scatenerai senz'altro. Dombende calamità. Sono tutti noi. Senti. Correrò questo rischio. Non posso proteggerla. Non so perdono un' perfetta. Non posso proteggerla. Per favore. Non cela, sia c'è il suo. È un suo nagono di ausgegamba. Non posso Ungergmi. Non posso proteggerla in unso. Grazie a tutti